praticamente sto facendo, praticamente ho riempito il secchio d'acqua. Aspetta che devo bloccare bloccando la finestrino colpito. Ce l'ho fatto. Ok, ho riempito il secchio d'acqua, adesso lo riempio un po' di più. Ok, riempiamo il secchio d'acqua. Sto sparando la pistola d'acqua fuori dalla finestra. È bellissimo. Ok, aspetta.